Ecco. Già finito? Adesso sì che è facile. L'hai fatto con Brio. Bravo. Sfera, roller, marker, liner, light. Tutto è più facile con Brio Evolution. Provaci con Brio. Dai, fallo con Brio. E allora? Mi piace... La mia Brio. Ci penso io, sono la tua Brio. Tutto è più facile con Brio Evolution. Dai, provaci con Brio. Sì, che c'è? Eh, serve una firma. Ah, è un Brio. Ci penso io, sono la tua Brio. Tutto è più facile con Brio Evolution. Che bello farlo con Brio.